E questo qui non ta via stella e l'ora di Giuga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di Zabiantoni. Allez, giughiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziarvi con noi non via stelle, mura giocare insieme ai Sabiantoni. E mura ritrovare una squadra che conosciamo, squadra di donne. Centro PEP, PEP. Allora, vogliamo salutare Maria Francesca, Letizia e Dorian. Salute. Buongiorno. Ça va? Tu va bene? Bon, vi domando voi conoscete io come inteso, ma ci rammentate appena ciò che è PEP. Donc, l'ADPEP2B, l'Association départementale des pupilles de l'enseignement public, è un associo che si impegna a livello sociale di salute, con strutture che aiutano i citeli in difficoltà o citeli che sono malati, e c'è l'altro conto, quello di lingua corsa e di soggiorni di vacanze, qui il Centro di Immersione Linguistica di Bastilica. Ecco, e per questo che ci sono assai giovani con voi. Allora, li ritroveremo da qui una stondetta e tu la giochi contro una squadra che non conosciamo di noi, di Gioventù Corsa. Allora, Thomas 2 sono sempre qui, Francesco è qui di noi, salute! E ti la spiega a tutti i giovani che ci figurano stasera, ci vuole bene a giocare perché basta essere tre amici per giocare con noi. Allora, perché siete qui? Come l'hai detto, basta essere tre amici per giocare ai Sapientoni, farsi due risate. Allora noi ci E impara appena. Sicuro. Ma a noi ci è piaciuto abbastanza, allora abbiamo deciso di arrivare per farsi viaggiare appena. Avete vinto o avete perso? Mi perso, ma ora... Vogliamo vincere. Peppe, avete vinto o avete perso? Abbiamo perso. Ça sent la revanche. Ça sent la revanche. Voglio salutare me Sapientone a me, Patrizia Catacega, salute. Salute, tutta sta gioventù, sta bella gioventù. Saluto a tutti. Sono giovani, in piena forma e buone non vince. Quelle che da vince le muda sapere. Cominciamo a giocare ancora a raffica. Allora, raffica, dunque conoscete io come inteso, sapete che cominciamo ancora a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile, ti picchiate non tu fondo, rispondete bene, pigliate 20 punti. Voilà, è semplice. Ascoltate la prima domanda. Chi squadra di ballo giusto appunto è cognomata a Nationalmannschaft? Papà. I tedeschi. I tedeschi? L'Alemagna. L'Alemagna. Eh oui, la Nationalmannschaft. Sorelli, brava. Bravo. Non l'avete mica. No. Peccato. Allora, un'altra domanda. In dove è stato girato il film Sempre Vivo di Robert Renucci? Non conosco mica questo paese. Aggiuntete un bub. Non è mica questo paese, mi dite. Olmicapelo. Olmicapela? Olmicapeli sì. Quando l'usige Robert Renucci si pensa a Olmicapeli. Di sicuro. Allora, chi frutto sottenne crucciando una mandarina e un arancio? Le mandarine et une orange. Une clémentine. Une clémentine. C'est ça. Risposta buona. E perché a Clementina? Perché chi è stata creata da un padre Clément in Oran, in Algeria, che ha fatto sicuramente tra l'arancio e un mandarino. Un'altra domanda. Il poeta Domenico Antoni Versini di Marignana era più conosciuto sotto il cognome di Maestrale. Sapete tutto stasera? Risposta buona. Ça sent la révision du capello. Qui c'è pudenza?
Che formula serve a apre a grotta di Alibaba e guarda l'altro. Sì, je crois. Hanno picchiato i primi, Ali. Tocca a voi di rispondere. Sésame, ouvre-toi. Dirà a buona formula, ci bravi. Che bello film. Ah là là. Alibaba, parliamo tutto con l'accento marsegliese. Oh Ali, come ci resta? Un piacere su Vilmo. Buon, quantunque, ti avete 20 punti. Eh? Ma pigliali un largo, se ti no, per 80 punti, bravo. Allez, giughiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio 3 proposte. Rispondete bene, pigliate il tempo di riflettere appena, appena. Poi dopo mi date a risposta. Se è buona, pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora comincia dunque ancora i giovanotti. Ehi. Allez, tocca a voi di rispondere. Scritta al patrimonio mondiale dell'UNESCO, a riserva di Scandola, appartiene a che comune te? Tra. Allora, appartiene a Osani, Porto o Galvi. Osani, Porto o Galvi. La réserve naturelle de Scandola, inscrite au patrimoine mondial de l'UNESCO. Rosagne. Elle est sur la commune Rosagne. d'Osagne. On répète. Yeah. C'était sûr, hein? Yeah. C'est sûr, hein? Mi barre. On change rien. Non, Sûr. certain. T'as ta radio. 1669 ettari crudete per la biodiversità, dunque a riserva di Scandola, magnifica con l'organi riolidi, che non so come lo si dice esattamente in corso, c'è messo una parola, ma ecco, è una riserva al tronda tempo marina e terrestre. Ecco. È detta. Boh, hanno preso 20 punti, tocca a noi. Abbiamo da parlare appena di musica. Chi è su strumento di musica? Rusio. Chi è un chitarrone di forma triangolare? Tra a balalaika, Ugusli e Ulaski. Uloschi. lo schifo. Mi mettono i nomi russi, qui non parlo mica tutte le lingue. Lo schifo. Moi aussi je fais lo schifo. A prima? A prima chi dia balalaika. Balalaika. C'est ça. Risposta a uno. A balalaika diede di forma triangolare, una specie di luto triangolare, dunque si vede all'immaginate a balalaika. Dopo c'è dunque Ugusli di una specie di lira e il loschi socutiare. D'accordo. Un'altra domanda. Chi, tocca a noi, chi è stata inventata da un francese Claude Louis Berthollet in un 1775? Allora, ha inventato l'acqua di Javel, l'acqua di Bologna o l'acqua vida? Su Claude Louis Berthollet. Acqua di Javel, acqua di Bologna, acqua vida. Allora, mi dite. A seconda, l'acqua di Bologna. Mi barre. Dunque, l'acqua di Bologna, mica l'acqua vita, dunque, e mica l'acqua di Javel. No. Peccato. Dirà l'acqua di Javel. L'acqua di Javel. Perché Javel è un quartiere parigino e su chimisto era un chimisto parigino che ha campato al XVIII secolo e che ha inventato l'acqua a tempo che disinfetta e che imbianca di noi, che imbianca i bagni, che imbianca tutto. Sapete che la giuntesi in un metro in Parigi, a stazione Javel, la giuntesi uno che ha detto, ah, mi l'hanno chiamato come l'acqua, l'eau de Javel. Andate a spiegarlo a tuo povero tipo dopo. Un ballallo. Voilà. Ecco l'esempio di un ballallo. Ah, Bon, ho capito. voilà. No, vi costa cara l'acqua di Javel. L'ultima domanda di Savaria Via. In due fu battezzato
Napoleone Bonaparte, il 21 di luglio di 1771. Allora, è stato battezzato in San Ruchello, in Ajaccio, in una cattedrale Madonna l'Assunta in Ajaccio o in una chiesa di Usagro-Gore in Parigi. Napoleone. Penso che era sempre qui. È nato in No, 2 anni. San Ma ouais, c'est Roquello le Saint-Roquet, la cathédrale. La cathédrale. La prima... Ma come vuole ripare? cattedrale. La cattedrale d'Ajaccio. Cattedrale Madonna di l'Assunta a Ajaccio, mica San Ruchello a Ajaccio e mica a Jeja di Usagro-Gore in Parigi. Ma sapete o no? Pensiamo che è in Ajaccio. Sia San vale, Roquello, sia... risposta buona, risposta buona. Chi sei andata a fare si battezza in Parigi, all'epoca. Dunque è stato battezzato da uso zione, l'arcidiacono Lugiano. Allora, uso compare era il procuratore Lorenzo Giubega e a suo mare era a sua zia Gertruda Paravigini. Ecco, buon, avete 20 punti. Mica troppo male, ma pigliano l'aria, piano 140 punti per avanti, siete in testa. No. E andava a piacere a tutti i cittadini che sono venuti con voi stasera, sono in immersione in Basilica in questo momento, ma di a scuola di Santa Lucia di Portivecchio che conta con voi. Saluto, Ale. Un saluto di noi al Club Omnisport de Porticcio. Salute! E poi saluto di noi alla socio Artistella che faceva ballare tutto il mondo. Ale, forse ballarete a vincere l'emissione. Perché mica un Patrizia, Mi piaceria. di sicuro, allez, autant ci facciamo un tango. Soprattutto voi. Allez, trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. Allez, ora cominciamo anche i giovanotti. Allora, avete preparate questa trappola qui? Questo. Questa, Quantunque, Ma attenti anche i boh. Conoscono assai cose, eh? Assai So cose. bere sapientoni. In che annata fu concepito il paese di l'Isola? Un porto. Voilà. Sottomarino. In che annata fu concepito il paese di l'Isola? Saremo 1400, 1500. A quanto annate a 20 anni? No, 20 anni no. 500. E 3? Così, facciamo così. Allez, chi mi dite? Moi j'aurais dit plutôt 1560. Allez, a 5 anni vicini, allez, a 5 anni vicini, allez. 1560. 1560. A 5 vicino, oh che peccato. Perché? 1765, no. No, faccio lontano. Bon, allora, a dico, tanti, qui non sono mica trappole, sono pozzi. Voilà. Allez, tocca a noi. Bon, quanto hanno preso 20 punti, Ma attenti che ora sì. Ah, È un ritratto. ritratto. Ha già la risposta qui, voilà. E ho già un ritratto qui. Figliolati bene sul ritratto. E mi dite, in 2 asemi qui, in che città? Riflettete bene. Bastien. Voilà. On dirait, hein. Ah oui. C'est une trappe, là. On dirait, hein. Pas de montagne. On dirait quoi? On dirait... Il n'y a pas de On dirait un montagne. fort. À On Bastia. dirait un phare, Ma in due Bastia, il n'y a pas de vanale. montagne. Après, il n'y a pas de In due montagne. si trova su Vanale, allez. In che città? Bonifacio. Il faut bien dire quelque chose, hein. In due si va. C'est rentable. Bon, c'è un Vanale, ma in due non si trova. Mi rispondite? On a que celui-là, de toute façon. Qual è? In Bastiglia. Bastiglia. No. Bon, c'era... l'ha già provato, non so l'emissione, C'era 2 Bastiaci e una Iacino, Ma era impropria. C'est vers là-bas. Il n'y a pas de montagne à Non. Bastia, là-bas derrière. Allora, ma Regarde. quantunque après te preso 20 punti, avete 40 punti per ora e 160 sempre in testa a squadra di centro Peppa PEP. Ma
come la gioca o sciappacapo, tutto può scambiare. Allora, il sciappacapo di stasera ci vuole trovare un personaggio che è conosciuto qui in Corsica. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, in principio imparava l'altri a pensare economia, ma le cose serie mi annoiano appena e infuria. Tanto sono entrato in scena per ridere con un piccolo teatro. Proemo. Stai un'idea, perché O mica... teatro mascone. Teatro Mascone... No, non è mica Teatro Mascone. Non è mica Teatro Mascone. Un altro indizio per 50 punti. In una famiglia e basta ci sono sempre piaciute. Le abbiamo raccontate a tutte le salse. Se voi fate caso a un fisico, vi ne accorgete subito. Tanto indizio questo qui, Allez, Ghicimino. Ghicimino. Perché la famiglia... Pastaccio. E poi Ghicimino dirà un sapientone di noi che dirà un professore spiega tutto. E avete parlato di un teatrino ben inteso di Ghicimino. Piccolo teatro. Ghicimino, la farei e basta, guavamia Bastasciù, con Mariangela, Geronimi, Jean-Pierre, Luigi, Stella, Guelfucci, tutta sa famiglia che ci ha fatto rie. Un bello pezzo alla televisione. E dunque io era professore di economia, è stato professore di economia sino a ritirata, ma a tempo dunque si occupava di questa truppa di teatro che l'ha creato, o teatrino, una bella squadra di professionali intermittenti di spettacolo che creano assai, Cimino lo scrive, adatta in lingua corsa, adattato a Shakespeare e tant'altri di noi. Dunque una bella popolarità per questa truppa che quando li giocano admettiamo al teatro i vasti è sempre pieno. Dunque si vede che c'è un bisogno su teatro per i corsi, hanno bisogno di ridere in noi e il teatrino portava questa missione e guidi da appena di risaiante, ma appena di serio in noi. E una bella opera di teatro da anni e anni. E sul professore spiega tutto, dunque di Ghicimino, Babbo la famiglia Bastasciù, va portato 50 punti di più, ci un fait de gloire. Bon, quanto tu hai detto 80 punti. Ah, bon. Bravi. Ah, bon. Bravi. Qualcosa vinceranno. I nostri sapientoni saranno piuttosto i nostri sapientoni, il centro Pep con 220 punti. Bravi. Allez, regali. I nostri vincitori hanno da budale di belli libri con lo Journal della Corse. Gli altri hanno da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, basterà per stasera. Voglio ringraziare le due squadre, tutti i cittadini che sono venuti a giocare con noi stasera. Ringrazio a mia Patrizia, ben intesa. Venite a giocare con noi a sapientoni.tv. Tanto potete vincere un bigliettino per andare con l'avvio in continente. Allez, avete promessa? È una bella pena. C'è la squadra di la socio artistella, anche per moi il ballo, e dunque tutta l'arte di un spettacolo. Donc on finit avec un tango. Patrizia e son cavalier de ce soir. Potete sciacamana. Allez, tango, alla prossima. Date una scommetà informazione. Vai.